15. Se mi vuoi. Cerchio K, la via mistica, attraverso Marco, a cura di VB, frate Bernardo. Altissimo Signore, radice d'ogni coscienza, fa che ogni sera io possa ringraziarti di ciò che ho vissuto e che ogni mattina con amore verso te io possa iniziare ciò che devo vivere. Fa che niente mi stacchi da te, che io comprenda che tu sei l'unica realtà, che non esiste altro che l'immensità del tuo essere. Altissimo Signore, concedimi il dono del perdono, dell'amore, della grazia, della dolcezza, della misericordia. E se mi vuoi profeta, profetizzi io il tuo regno, e se mi vuoi musico, che io metta in musica la tua voce, e se mi vuoi pittore, che io dipinga la bellezza del tuo cosmo, e se mi vuoi nello stato, dammi la rettitudine, possa io essere esempio, fa che io stesso sia degno rappresentante e che riassuma in me tutte le caratteristiche migliori di quello che tu mi hai affidato come stato. Se sono nel mondo dello spettacolo, fa che io canti la gioia che nasce dalla comprensione del tuo essere. Se io sono nella mancanza di lavoro, fa che io comprenda che l'ozio è importante quanto l'attività e che non nasce dal lavoro la mia vera ricchezza, ma se lavoro, fammi cosciente che ogni operaio è degno del suo salario, ma che questa non è la sua vera ricchezza. Se mi metti di fronte un compagno o una compagna, fa, o Signore, che io non ami quell'essere in sé, ma come una cellula di un tutto che tu mi hai affidato. Fa che io comprenda che tutte le creature che incontro, non è che le incontro, ma tu me le doni a ciò che io comprenda. Fa, o Signore, che io comprenda, che io divenga cosciente, che io sono stato affidato ai miei fratelli nel mondo, ma che anche i miei fratelli sono stati affidati a me. Fammi comprendere che io sono il mondo, ma per questo fa, o Signore, che si allontani da me la vanità. Fammi apprezzare ciò che gli altri hanno, non per averlo io stesso, ma per lodarti per ciò che fai, e dammi la gioia della comprensione del dolore. Probabilmente non comprenderò mai la natura del tuo essere, o Altissimo Signore, ma dammi quella luce che possa tutto concedere senza mai nulla ostentare. Che io doni serenità e pace ai miei fratelli, e quando vedo lo spegnersi di un focolaio di amore, fa che io accenda la mia pace e dai miei occhi e dalla mia voce sgorghi il tuo messaggio. Possano le mie mani edificare il tuo tempio, la mia bocca professare il tuo nome, le mie orecchie ascoltare la voce della sapienza, la mia mente essere strumento del tuo volere, la mia coscienza essere la manifestazione della tua coscienza, le mie facoltà intellettuali siano piene dei tuoi pensieri e della tua nuova parola. Ogni frammento di realtà che comprendo o che credo di comprendere sia per me interpretato come un tuo dono e non come una mia facoltà. Pax vobiscum in nomine Domini, benedicat vos omnipotens Deus, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.